Ciao a tutti e benvenuti a Italiano con Adolfo, episodio 1, i sentimenti. Femminile, paurosa, paurosa, sorprendido, sorpreso, sorpreso, maschile, sorpresa, femminile, sorpresa, femminile. Felice, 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 felice e neutro, allora si dice uguale per maschile e femminile. Enochalo, arrabbiato, arrabbiato, maschile, arrabbiata, femminile, arrabbiato, maschile, arrabbiata, femminile. Curioso, curioso si dice uguale, curioso, maschile, curioso, maschile e curiosa, femminile, curiosa, femminile. Triste, triste e neutro e si dice uguale, come in spagnolo. Cansado, stanco, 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 maschile, stanca, femminile. Stanca, stanco, stanca. Malvado, cattivo, maschile, cattivo, maschile, cattiva, femminile. Avergonzato, imbarazzato, imbarazzato, maschile, imbarazzata, femminile. Imbarazzato, imbarazzata. Loco, pazzo, maschile. Pazzo, maschile, pazza, femminile. Pazzo, pazza. Decepzionato. Deluso. Deluso, maschile, delusa, femminile. Deluso, delusa. Aburrido. Annoiato, maschile. Annoiata, femminile. Annoiato, maschile. Annoiata, femminile. Annoiato, annoiata. Ambriento. Affamato. Affamato, maschile. Affamata, femminile. Affamato, affamata. Nervioso. Nervoso. Nervoso, maschile, nervosa, femminile. Nervoso, maschile, nervosa, femminile. Assustado. Spaventato. Spaventato. Maschile, spaventata, femminile. Spaventato, spaventata. Calmado. Calmo. Calmo, maschile, calma, femminile. Calmo, maschile, calma, femminile. Frasi, oraciones. Frasi, oraciones. La donna è eccitata durante la primavera. La donna è eccitata durante la primavera. La mujer sta emozionada durante la primavera. L'uomo pauroso non può dormire. L'uomo pauroso non può dormire. L'uomo pauroso non può dormire. La donna è sorpresa di vederlo. La donna è sorpresa di vederlo. La mujer sta sorprendida di verlo. L'uomo è felice nella vita. L'uomo è felice nella vita. La bambina è molto curiosa. La niña è molto curiosa. Lei è sempre stanca dopo il lavoro. Ella sempre sta cansata dopo il lavoro. La più cattiva della storia. La più cattiva della storia. La più malvada del cuento. Il povero orso è imbarazzato. Il povero orso è imbarazzato. Il povero orso sta avergonzato. A volte divento pazzo. A volte divento pazzo. A volte divento pazzo. Sono deluso di vederti qui. E sto decepcionato di verte qui. Il bambino è annoiato in classi. Il bambino è annoiato in classi. Il neno è stavurrido in classi. La donna è molto nervosa dopo l'esame. La donna è molto nervosa dopo l'esame. La mujer sta molto nervosa dopo l'esame. L'uomo spaventato ha molta paura. L'uomo spaventato ha molta paura. L'uomo spaventato ha molta paura. Il hombre assustato tiene mucho miedo. Rimango sempre calmo. Rimango sempre calmo. Sempre permanezco calmato. Grazie per aver guardato questo episodio ragazzi. E se vi è piaciuto questo video per favore iscrivetevi e commentate. Grazie mille.